ragazzi e benvenuti ad una nuova puntata dei Riassunti Spicci. L'argomento di cui parleremo oggi è il fantastico, meraviglioso, immenso filosofo Immanuel Kant. The Sunday of the August almost know the will go on. Na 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 na. Claudio! Che stai facendo? Kant, che ti passa? Ma poi il giubbottino è il mio! Irraggiungibili. Cominciamo. Grazie Napoli! Na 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 na. Immanuel Kant nasce nel 1724 a Königsberg, in Prussia Dove si è orientale. schiantato il Titanic? Il Titanic a un certo punto dice Königsberg! Era Il l'iceberg! fratello di Königsberg. La sua vita non è segnata da nessun tipo di avvenimento molto importante. Ma che vita triste È la verità. Non si è sposato? No. Non ha avuto figli? No. Una non sa fischi? Conduce una vita abbastanza serena e dedita allo studio e alla ricerca. Ma che palle! Si laurea in teologia e matematica. Aveva fatto padrino! Diventa professore all'Università di Königsberg Sì. e muore a Königsberg nel 1804. Tante belle cose! Pur avendo scritto numerose opere in gioventù che riguardavano la geofisica, La geofisica! la Che cos'è la fisica, geofisica? Che caccia essere in Roma? teologia, la pedagogia, le sue Tutto quello opere, finiva con G e lui lo faceva. le sue opere principali le scrisse veramente in età adulta, sulla soglia dei 60 anni. Quando? 60 anni. Le sue opere principali sono la critica della ragion pura, la critica della ragion pratica e la critica del giudizio. Ido che decava. Era bravo Ido. Infatti la sua filosofia si chiama criticismo. Bravo! La critica della ragion pura venne scritta da Kant nel 1781. Critica a ragion pura. Sì. Lo scopo di quest'opera, secondo il filosofo, è quella di analizzare criticamente la scienza e la metafisica. Per scienza noi intendiamo la fisica e la matematica. Secondo Kant la scienza si basa su giudizi sintetici a priori. Ma chi cazzo dici, Kant? Ma chi te l'ha chieste tutte queste cose? Kant dice di avere fatto una vera e propria rivoluzione copernicana. Sentiamo la rivoluzione dei Kant. Lui dice che non è più l'uomo soggetto alle leggi della natura, ma No. più che altro è l'uomo che imprime le sue leggi Sì. alla natura. Capito? Invece di... La critica della ragion pura Questa- è un'opera molto strutturata. Molto strutturata. E si divide in In dottrina del metodo Dottrina e del dottrina degli elementi. degli elementi. A sua volta la dottrina degli elementi Elementi si divide in in estetica trascendentale Trascendentale. e logica trascendentale. Hai capito, Claudio? Sì, che il filo interdentale ce lo siamo dimenticati, caro Kant. La logica Logica trascendentale trascendentale a sua volta si divide in analitica Analitica e e dialettica. dialettica. È proprio nella dialettica trascendentale che Kant analizza il concetto di metafisica Sì. e arriva alla conclusione che la metafisica non è una scienza, Non è scienza! perché non la è metafisica è un non è prodotto della ragione della ragione. e l'uomo non ha esperienza della metafisica, No. piuttosto crea tre idee su cui appigliarsi, Quali? che sono l'anima, Anima, il mondo mondo e Dio. e Dio! Nel 1788 Kant scrive la critica della ragion pratica. Te pare? Non Nella è che- critica della ragion pratica il filosofo cerca di analizzare le leggi che governano l'agire morale dell'uomo. Che cosa? Che cosa? La morale del Kant dice che l'uomo non è portato a fare il bene per natura, ma lo può scegliere di fare il bene. E questa scelta, lo sai chi gliela dà? Sentiamo. L'imperativo categorico. Che cazzo è l'imperativo categorico? Il meccanismo per cui l'uomo può scegliere. 1790. Non è possibile. Nel 1790 Ma non muore mai questo. scrive la critica del giudizio. La critica del giudizio. Nella papà. critica del giudizio Kant prende in esame il gusto Ci piaceva mangiare. e le leggi che regolano il giudizio estetico dell'uomo attraverso due concetti. Lui i concetti ne faceva assai. Che cantacca. Ah, Una volta giustamente. faceva Kant, faceva concetti in piazza, concetti negli stadi. Tanti concetti faceva Kant.
il bello e il sublime. Bello, è vero, nel gusto il bello c'è. Noi in Sicilia per le cose buone diciamo bella, ciapaccia. Il bello per Kant è qualcosa di assolutamente soggettivo, mentre il sublime è qualcosa di universale. E adesso che abbiamo fatto un riassunto del pensiero filosofico di Kant, Tante belle cose! Casisa No. cercherà di spiegarcelo in maniera ancora più No, riassuntiva. no, Casisa, no. tu ci devi spiegare cosa hai capito. Niente! curiosa. Proprio niente! Immanuel Kant nasce nel 1724 a Königsberg e muore nel 1804. Dove? Nel mondo, muore nel mondo, lui non ha avuto una vita entusiasmante. Intanto lui proprio niente, studiava dalla mattina alla sera, questo si chiama malo chi fare. Se nei primi anni della sua vita lui non scrisse cose importanti, ma appena fece 60 anni e che fu? Botta risale. A 60 anni scrisse la critica della ragion pura. La critica della ragion pura che era enorme. La critica della ragion pura si divideva in dottrina intercendentale, trascendentale. No, ma lui non usava mai il filo interdentale. La critica della ragion pura si divideva in dottrina. La dottrina degli elementi si suddivideva a sua volta a sua volta camugia in logica analitica e dialettica. e dialettica. Quindi la dottrina, tutto si divide in fine, giusto? Lo devo ripetere? Sì, amore. Pure lui fondamentalmente diceva che la scienza è scienza, la metafisica non è scienza. Bravissimo. Tutto ciò bordello per dire la scienza è scienza, la metafisica non è scienza. Nel 1788 lui scrive la critica della ragion pratica, dove analizza la morale, tutte le favole, la morale della favola, e dice che l'uomo non è buono di natura, ma è buono per scelta. Infatti in questo momento sono buono per scelta, perché accanto c'è stata la testata. Nel 1790 Kant scrive la critica del giudizio, dove analizza il gusto e in sintesi dice che non è bello ciò che è bello, ma è bello ciò che piace, va bene? Bravissimo, Casisa. Oh, Bravissimo. detto ciò, la parte più bella di Kant è il 1804, quando lui quando lui muore, è la parte più bella di Kant. Va bene ragazzi, anche per oggi abbiamo concluso il nostro riassunto spiccio su Kant. 1804. Ci vediamo lunedì prossimo con un altro riassunto spiccio. Un bacio a tutti!